Ok, possiamo andare? L'importante è che sei passato Perché pensassi troppo, poi è così Alla prossima Sì Sì, sì Ok Cazzo, non ti ho risciuto Non dietro C'è le gambe che non mi reggono più Ah, ma distrutta Infatti io l'ho salto dallo in mezzo, non ce ne avevo più le gambe Io su quello Sul salto più alto Sono andato malissimo perché non ho Trovato il freno Questo qui dopo la curva? Quello prima ancora Ah, ok Non ho trovato il freno E sono andato un po' Per i peschi Non mi sono trovato dopo quello della parabola C'era quel saltino che ti spara Quello l'ho visto all'ultimo e lo sono posto di fianco Cagare Quello l'hanno fatto nuovo, non ce l'ha prima Dopo la rampa di legno c'è un saltino prima della discesa Non c'era Ok No, no Ok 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 bravo mia bella